Devo ammettere che hai le palle, però. Me l'hanno detto. Sei fortunato che ho sbagliato il tiro. Non direi che hai sbagliato. Davvero? Toglimi una curiosità. Hai voglia di morire, per caso? Eh, non è esatto. Io voglio solo correre. Potresti perdere l'auto. Facciamolo. È il tuo funerale. Ricordi, correre o morire. Siamo a Londra, bambini miei. Siete pronti? Pronti? Pronti. Hai posti. Via! Here we go! Come i vecchi tempi.